Ha contagiato chi sogna lì di lontani e si avventura fra le onde Il tuffo è il mare siciliano dove questo stile è perfetto C'è la musica, ci sono gli ombrelloni colorati, certo qui al beat manca la spiaggia Ma sono già pronte le valigie Ma guarda, sicuramente non mancano i jeans e non manca nemmeno una giacca Una giacca sai, è quel capo che ogni volta prima di partire mi chiedo sempre Cavolo, ma la giacca l'ho presa? Blu, il colore dei capitani moderni che nel mare e nel fashion prendono il largo sicuri di sé Tanto blu e tanto viaggio, come ad esempio per questo capo, un doppio petto in lino